Un saluto a tutti e benvenuti nel mio canale Un saluto a tutti Un saluto a tutti La montagna può essere per tutti però ognuno vada dove può andare Noi camminiamo qui Qui sull'appennino in realtà tutti quelli che sono sani nelle gambe E un po' di volontà nella testa possono venire Ed è una montagna per tutti